Mi hanno portato via tutto, anche le mutande. Si vede che volevano farmi sentire a casa. Esordisce così il comico attore che, cozzalone tornato a Padova, piazzola sul Brenta nella magnifica cornice di Villa Contarini con il suo spettacolo Amore più IVA. Blindatissimo, foto e riprese erano vietate. All'inizio dello spettacolo il comico ha confidato al pubblico, 8000 persone arrivate per ascoltarlo, di essere stato derubato della valigia a Padova e di essere dunque rimasto senza niente, letteralmente in mutande. Un ritorno con Beffa a Padova per il comico, del quale rimane celebre per i padovani la scena girata nel corso del film Sole a Catinelle, proprio nella città del Santo in Prato della Valle. Inizio e finale del film girati nel Padovano, fra il capoluogo e Monselice, dove gli spostamenti della troupe e l'arrivo dell'attore avevano suscitato curiosità, ma anche qualche polemica.